Ha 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 ha, questa è buona, or lascia da cercare. Che bella notte, che più chiara del giorno, sembra fatta per girazzonzo la caccia di ragazze. E' tardi, o ancora non solo, due della notte. Parre voglia un po' di saper come è finito la far tra le morelle dove donna e dira. Se l'ha avuto giudizio, ma è fin vuole che io faccia un precipizio. E adesso? Oh, leporello! Chi mi chiama? Non conosci il padrone? Così non il conoscessi. Com'è, birbo? Ah, siete voi. Scusate. Cosa è stato? Per ragion vostra io fui quasi accoppato. E ben non era questo, un onore per te, signor. E il dono? Via, via, vien qua, vien qua. Che belle cose ti leggo a dir. Ma cosa fate qui? Vien dentro e lo saprai. Diverse historielle, che accadute mi sonda, che partisti, ti dirò l'altra volta. Or la più bella ti vuol solo narrar. Donnis che certo c'è dubbio. Una fanciulla, bella giovingalante, per la strada incontrai. Le vado appresso, la prendo per la mano. Fuggir mi vuole, dico poche parole. E la mi piglia, sai per chi? Non lo so. Per leporello. Per me? Per te. Va bene. Per la mano essa allora mi prendo. Ancora meglio. La carezza mi abbraccia. Caro il mio leporello, leporello mio caro. Allora ma corsi che era qualche tua bella. Un maledetto. Dell'inganno approfitto, non so come mi riconosce, grida. Sento gente a fuggire mi metto, e pronto pronto, per quel muretto in questo loco io monto. E mi dite la cosa con tal' indifferenza, perché no? Ma se fosse questa è stata mia moglie, meglio ancora. Ah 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 ah. Mi ridermi di noi, via quel muretto. e ha parlato a quel cani ma sarà dell'altro mondo che mi conosce a fondo chi va là, chi va là Rivalgo tua voce Lasciamo il mio voce L'ho detto, sarà qualcuno di fuori che si burla di noi E del commendatore non è questa la statua Leggi un poco quella iscrizione Scusate, non ho imparato a leggere a raggi della luna Leggi, dico Del lempio che mi trasse al passo estremo Qui, attento Pertetta Odiste, io tremo Oh vecchio buffonissimo Digli che questa sera la prendo a cena meto Che pazzia Ma vi par Oh dei mirate Che terribile occhiate mi ci dà Pare vivo Pare che senta Che voglia Parlare Or su Vala Oh qui t'ammazzo e poi ti seppelisco Piero, piano signor Ora Obedisco Oh statua gentilissima Il gran commendatore Il gran commendatore Padro Mi trema il cuore Non posso, non posso terminare Finisci là O nel petto Ti metto questo a giare Ti metto questo a giare Che piccio Che capriccio Che spazzetto Lo sento Mi chieda Lo voglio far trevar Lo voglio far trevar Lo statua gentilissima E di marmo sia Oh padrone Padrone mio Mirà Mirà Che seguita a guardare Che seguita a guardare Non mi fuori Non ho Non ho Attendete Attendete Signor Il padrone mio Guardate Il vento è mio Corria con voi C'è la Che scena è questa Che scena è questa O c'è Il vino A testa Guarda che siamo buone Guarda che siamo buone Siamo buone Siamo buone Guardate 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 Il cor padrone E che del giro guardare Del giro guardare Del giro guardare Con la barborea Testa E va Così Così Con la barborea Testa E va Così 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 Sì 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 Sì